Sono Carmen Sita e Spinosa, ma tutti mi chiamano la Carmen. Sono una ballerina di flamenco e tango argentino, originaria di Siviglia, Spagna. Mi esibiscono i più importanti teatri del mondo insieme al mio gruppo formato da sette ballerine andaluse. Avevo, fino a poco tempo fa, un partner di ballo, Rodriguez Marcus. Col quale ero legata da una profonda e sincera amicizia. Almeno questo era quello che credevo, ma poi un giorno tutto mutò. Con i mutano tutte le cose e lui da amico divenne nemico e divenne la più grande delusione della mia vita. Adesso ballo sola e a volte me ne vado nel parco e ballo tra gli alberi, ancora spogli. E in tutto questo grigiore della mia vita sento che c'è sempre e ancora e per sempre una speranza di vita, d'amore e di gioia. Osservo la mia lunga gonna rossa, unica macchia di colore in questo marasma di infelicità che mi investe da un po' di tempo. A questa parte e mi accorgo che essa si muove come sempre mossa dai miei passi. Mossa dal mio desiderio di non fermarmi nonostante tutto, di continuare a ballare in questa meravigliosa, comunque giostra che è la nostra meravigliosa vita. Mossa dal mio desiderio di nonostante tutto, di continuare a ballare in questa meravigliosa vita. Mossa dal mio desiderio di nonostante tutto, di continuare a ballare in questa meravigliosa vita. Grazie. Grazie.